e per la gioia dei grandi e dei vicini è arrivata la vostra melissa bianchini melissa bianchini la melissa bianchini direttamente da seviglia stilista che io ammiro tantissimo che è philippe plain melissa bianchini melissa nuovamente minimal dire che il mio look mi rappresenta moltissimo melissa bianchini paura arbitro fallo mi ricordo non sempre stato una persona super sportiva e quindi portare in questa runway capitano della squadra ciao sono bocca di rosa 69 melissa bianchini vabbè oddio ti prego trafiggimi melissa mi sono ospirata all'amore psique una statua veramente c'è molto buccia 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 e se io dovessi rifarmi la carrozzeria cosa cosa mi rifarebbe amore allora io ho melissa bianchini melissa bianchini oh mio dio io sono ipnotizzata dai capezzoli melissa bianchini ovviamente ho inventato una piccola storia di una miss che va a fare sto concorso di miss mondo melissa bianchini un po' gemmele hologram ma anche se li spectora e melissa bianchini melissa bianchini ma che no vabbè tauro mi sento mitologico mi sento unica in una guerriera rappresento le cronaca di narnia ma la postura melissa bianchini che dire è verde direi è verde mi ricorda la tonalità dell'evidenziatore quello delle medie il mio preferito si mi giuro si interrompiamo la diretta di drag remo per una notizia davvero shock amore ballo senza fine ma non penso l'amore melissa bianchini passarella è un look ispirato a loredana bertè una grandissima cantante italiana che io amo tantissimo melissa bianchini e la kiki per la mia run d'epoca infatti porto questo una famiglia reale dell'ottocento melissa bianchini melissa bianchini che bella sembra un po' anche una ecco vola ecco e dopo la voglio rubarla indossarla e scappare via la voglio rubarla e e e e e e e e